Marchesa. Buonasera, Conte. Avete atteso molto? No, aspettare voi è sempre una deliziosa attesa. Oh, sempre gentile come ai nostri bei tempi. Ricordate? Oh, i vostri magnifici ricevimenti. La caccia alla volpe. Il tennis. Bei tempi. Sì. Ed ora invece? Bisogna rassegnarsi, Marchesa. È la vita. Già. Però non posso ricordare con tanta amarezza la dolce accoglienza del vostro meraviglioso salotto. Siete un galante rubacuori voi. Grazie, grazie, Marchesa. Ah, poveretti. Buongiorno. Ma chi è costui? Deve appartenere alla plebe. Ma come osa salutarci senza esserci stato presentato? Salve, come va? Come vi permettete? Non siete colleghi? Colleghi? Che sfacciataggine. Signore, sappiate che io sono il conte Dagoberto di Villaverde e la signora è la marchesa di Parmentier. Di Parmentier. Siete, piacere, volete favorire una cicca? Cicca? Una cicca. Io una cicca. Perché lei cosa vorrebbe? Mo. Una sigaretta di lusso? Vuole una Muratti, ma non ce l'ho. Signore, non potremo mai accettare da voi alcunché finché non sapremo chi siete. Già, chi siete? Presto detto, io sono Titta. Titta? Titta. E poi? Sempre Titta. Senza titoli? Poi i titoli me li danno al mercato al mattino quando rubo le patate. Ma avrete almeno un cognome? No. Oh, i miei genitori erano così poveri che quando sono nato io non avevano da darmi neanche il cognome, niente. Mi dispiace, ma noi non possiamo confonderci con un plebeo come voi. Allontanatevi, allontanatevi. Sì, sciò, sciò, andate via, su, levatevi di torno, via, sciò, sciò, via. Ale, via, subito via. Chi? Via, io le conosco, le mando via subito, Ale. Ma no, andate via voi. Noi siamo amici noi. Ah, Marchesa. Marchesa, ricordate che giornate meravigliose abbiamo passato. E quel caposcarico del barone Arrigo. Oh, il baronetto Arrigo. E quel matacchione del contino Giuseppe. E quel vigliacco dello stracivendolo che non mi dà mai i soldi della carta che li porto io. Io ricordo che voi passavate sempre la villeggiatura in montagna. Sì, mentre voi preferivate la riviera. Già, io la riviera. Ah, quei 2 mesi a St. Moritz. Ah, quei 4 mesi a Sanremo. Ah, quei 2 anni a San Vittore.